Abbiamo preso Pogba, ma poi abbiamo dato Couto per Patrick Schick Cioè una campagna acquisti disgustosa, abbiamo preso lo squalo Ma infatti presidenza di Jean-Marc Touch in bilico Grossissime contestazioni per questo mercato da quattro Milioni e milioni buttati via Oh, offerta per Dalbert Bella Dalbert, se vediamo Dobbiamo vedere se ci manca qualcuno per la panca Oh, c'è la prima partita di campionato contro il Newcastle Chissà se c'hanno già gli schicchi Stiamo andando subito a giocare contro il Newcastle di Zuma Il mio idolo e St. Maximan Tutto pronto, Plymouth-Newcastle Prima partita di Premier League Prima partita alla Baia, nel campionato più importante Il Plymouth che ha fatto una campagna acquisti senza senso Venduti tanti fenomeni 80 milioni investiti per Ibanez e Schick Ferletz, cambia passo Numeri di Ferletz Ferletz fortissimo Dentro per Patrizio Schickoso 1-0 Patrick Schick Si presenta così in Premier League Patrick Schick Primo gol nella sua prima partita Misawi Dove rivedere chi batte le punizioni Comunque c'è il polpo Il polpo di testa Ancora Zuma Ancora Daoud Palla dentro per St. Maximan Furich Un buco atomico E sei Maximan E sei Maximan Non può sbar... Questo ci farà 90 Dio cane Lo squalo Un errore clamoroso Dello squalo Ma dove va lo squalo? Zaleski Visto Patrick Schick Patrick Schick Ci prova la posizione impossibile Col popolo con i suoi bei piedini Apre per Summerville Attenzione Bella palla Misawi aggancia Kepa gli sbarra la strada Matazzo cerca di nuovo Misawi Zuma chiude tutto E calcia anche un gatto nel frattempo Così per il meme Summerville Se la fa riprendere Il polpo pol C'è bisogno di una sua invenzione Misawi Bella palla per Patrizio Schickoso Che non diventi un vizio Patrick Schick Patrizio E la baglie esplode Entra Malinoski con la 9 Patrick Schick Allarga per Zaleski Che ora è a campo Zaleski la può mettere dentro Arriva Patrick Schick Sul fondo Con Misawi È velocissimo Misawi Occhio alla sua velocità Il dribbling Secco Patrizio Bella palla per Fairletz 3 a 1 Plymouth Patrizio Schickoso 2 con le 1 assist Ha mai fatto una scivolata in vita sua Patrick Schick Ma questo è l'ambiente Della baglia Che lo sta Che lo sta gasando Intanto la botta Cooper Poi Destiny Sei Maxi Man Pluto lo mette a tacere Finisce qui Una grande vittoria Per il Plymouth Questo Williams è una pippa Patriz è una pippa Qual era quello di 16 anni? Vabbè questo comunque ha 16 anni Secondo me questo è buono Per averci 16 anni Io questo dei 16 anni Macchiapperei Che mi dici? Un'offerta equa Oh 69 Sinistro 1,72 Spagnolo Ah sì Questo fa fiufiu Questi c'hanno Mariano Rafinha E adesso è scadetta pure questi Tutto pronto Leeds Plymouth All'Helland Road I tifosi della baglia Già sognano Missawi Visto al centro del mercato È arrivato un'offerta Da 60 milioni Ma il Plymouth Ha rimandato l'offerta Al destinatario Ora speriamo che il ragazzo Non sia Confuso Dalle offerte Summerville Proprio Missawi Sinistro E dice no Io non sono confuso 1-0 Plymouth Race Matazzo recupera L'ennesimo pallone Summerville Ancora Missawi Vabbè Mi sa che Anche un'offerta Da 90 milioni Verrà accettata Dal Plymouth Perché questo è un fenomeno Con la numero 10 Missawi Il pirata tunisino Non sbaglia Seguito da Matazzo Martin All'anello stretto Oko Anticipa Summerville poi Vede Missawi È tutto regolare Il signor Missawi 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 Troppo semplice E Boh Ha 21 anni Non so quanti anni C'ha Prima tripletta Per Missawi In carriera E la fa proprio in Premier League Si porta la sua prima palla A casa Ricordiamo la storia Di Michele Missawi Giovane talento Tunisino Su cui Dino Comodino Aveva messo gli occhi In una gita di Cinque anni fa Ha detto Tu cresci Io ti vengo a prendere Nella squadra che andrò ad allenare E così è stato E questo ragazzo Lo ripaga così Matazzo Missawi Si gira Sempre Summerville Sempre Missawi Con il tacco elegantissimo Per il polpo Vede Matazzo Per centrare Fairletts 4-0 Ma che Plymouth Ma che azioncina Ma come giocano questi ragazzi Secondo gol per Fairletts Baptista Roberts Mariano Pluto Ci mette una zampa Poi lo squalo In scivolata Saltato lo squalo Attenzione Rafinha Cooper Si parla anche di un posto in nazionale ormai Patrick Schick Bello dentro per Fairletts Klazon Chiude tutto Palla dentro Sul fondo Finisce qui Un Plymouth stellare Batte 4-0 Il Litz Bel turno De turnover E simula contro Ste pippe Ma Così ce ne abbiamo 5 3-2 Gol di Blanco E Boselli Il caricatore Come sempre Ah no Marquez Ecco qua Allora 22 ha rifiutato Mi sento Cataglia in 34 34 e 230 mila Vediamo che ti dice Ammazza Oh Surpello Stava a contrattare Mostacci sua Già lo odio Oh mille Fammi gli ciuccia 35 mila 35 mila Pogba era svincolato No l'ho comprato Oh 77 eh Ah sì Non male Non male Bell'acquisto Ma l'ultimo acquisto Andiamo a fare l'ultimo All'ultimo Magari c'è qualcuno Che nella lì Non controlliamo mai Eh Ma come Uzzono Doi Svincolato Ma questi Sono impazziti Il problema È che Non ci abbiamo Una lira Non so se Riusciamo Manca a Piace Uzzono Uzzono Doi Vai Sta preso Uzzono Doi Vai Sta preso Vuole 68 600 Mila 15 Presenze Io te do Il Garbonus Non vale Manco Troppo Accettato Eh va messo Tipo Alla sinistra Al posto De Ferletz Tipo Ok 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 Grande colpo Uzzono Doi Inglese Bello Punitivo Allora C'è Savanier Che ha 4 De skill 5 De debole 32 anni Questo secondo me È suo Ancora Usa Fa C'è 6 Character Questo è suo È buono Marcolino Sta sotto Un treno Onestamente E poi c'era Pure Guerblanco Sì 5 di skill 3 di debole Vabbè Con tant'amus Blanco Turnover Vediamo che ci dice Eh? Quanto cazzo c'ha? C'ha 80 E passa Vediamo che ti dice Oh stipendo Gli abbiamo preso Vuole un po' più D'ingaggio Porco Dio Ma vuole tipo Tantissimo Ma chi è? Questo c'ha 80 Minimo Arriva un altro Blanco Porco Dio 82 Da Cuc Meno 3 Da Dalla Uguale Da punta Meno 4 Poi gioca pure Mezzo esterno Al posto De Summerville Anche perché C'ha più difesa C'ha più corsa Stesso tiro Un po' più di passaggio Più dribbling Più fisico È bella Summerville Non so se vediamo Ma che il colpaccio Royce Non lo vai a fare Comunque Contattiamo Marcolino Royce Io lo voglio Porco Dio Marcolì Sei in tossico Vabbè 49 Però te tolgo 90.000 euro Qua Ultimo colpaccio Marcolino Royce 82 50 De velocità Rifare la turn over Subito Ma rifiamo subito Ma la turn over Era bella La turn over Offerta per Blanco Non sai che Blanchito Potrebbe partire Blanchito Non cresce più Blanchito Non cresce più E costi 30 milioni Ce potremmo fa Ce potremmo fa Un Qualcosa No no E Arteta Come cazzo Te chiami Devi sganciare 40 bombe Offerta per Ebosele 20 milioni Trattiamo a 20 e mezzo 20 e mezzo Ok Interesse per Elio Sì ma mi dovete dare i sordi Porco Dio Perché se mi Mi li vendete All'ultimo ora Non posso comprare nessuno Ebosele venduto Blanco venduto 50 milioni Fairlets Guarda che squadretta Come Super Sub Mica male Eh Guarda che squadretta Mega male 50 milioni Do cazzi Spennemo Sai che non so Spenneli Possiamo prendere Un bel difensore centrale Al posto De Oko Kim Min Jae Oh ma c'ho 83 Ma chi è È un fenomeno Ma come Kim Min Jae 83 Coreano Ma chi cazzo è Seppia Esotico Bello Guarda c'hai capelli alla faker No seppia subito Te do Cresswell E 30 E 31 Bombe Che ne pensi Vuoi Cresswell E 50 Bombe Ah Capisco che ve lo Dabbiamo È un dito al culo Dai 40 Mazzaglio Stiamo a pagare Peso d'oro eh 40 Bombe Più Cresswell Vabbè 5 milioni Dai Ussono Doi Abbiamo fatto tutta Qua la pippa Azzipia sto fenomeno Cruciale Kim Min Jae Il mostro Se vuole alzare lo stipendio Però Porco Dio Quanto se lo vuole alzare 70 mila Viene a PA Bella o go Se vediamo Arriva il colpaccio Faker dietro Peccato che è destro Siamo tutti destri Se era sinistra Era meglio Faker Lo squalo è Pluto Dietro Porco Dio Se mi è uscito Dai Kingdom Hearts C.O.C. Savanye Savanye Tanto devo fare pure Il centrocampista Beh i piedi Tecnico Esperienza 50 mila Dai Boh Noi abbiamo ciucciato 5k Se cose C'ha 81 Il Savanye Secondo me Lui Guarda C'ha pure 6 trades 4 di skill 5 di debole Via Mercato finito Non c'è più una lira Tocca provare Sto Uzzon Adò Il blanchito Plymouth Everton Un mercato Faraonico Quello del Plymouth Faraonico Vedremo Se riuscirà A fare il colpaccio Il polpo Apre per blanchito Baby Ora non è più il centrocampista È un'ale diventata Bello rosso Missawi Squadra completamente Offensiva Missawi Ci prova così Uzzon Adòi Che gol Che fa Azzon Adòi 1-0 Plymouth All'esordio Si fa trovare pronto Callum Matazzo Patrick Schick Blanchito La può mettere dentro Arriva il polpo Pickford Il polpo Azzon Udoi Le finte di Azzon Va a far partire dentro Patrick Schick Il controllo Patrick Schick Che coppietta Lì davanti Patrick Schick Azzon Udoi 2-0 Plymouth E la curva del Plymouth Completamente impazzito Ormai Perché adesso Ci vogliono credere Alla Premier League Zaleski saltato Guiri Baku La palla dentro Cooper Pluto Ancora Baku Guiri Parego Attenzione Tutto regolare E invece no Gray sfonda la porta Ma era in posizione irregolare Esce Delle Alli Blanchito Tiene palla Blanchito Allora può partire ora Per la tangente Blanchito Matazzo Azzon Udoi Sardato è fermato Da Martinez Kamp Palla dentro Per Baku E fa il gol Dell'anno E fa il gol Dell'anno Baku Al 79 Madweke Ultima azione Per Leverton No Finisce qui 2-1 Blimuth Altri tre punti Importanti in saccoccia Volemo fare dei gambi Qua Direte no Ma perché c'è Se ci sono delle bolle In aria What Ne cazzo Ma West Ham West Ham Ste bolle Ste bolle del cazzo Blanchito Patrizio Patrizio scicoso Che non diventi un vizio Che non diventi un vizio Che non diventi un vizio Dadino comodino Missawi Bella palla per Blanchito Per vie centrali Matazzo Il Polpo Pol Bello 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 Peppe Bello Peppe Grazie dei sette Palla dentro Il portiere Non esce E Batman La mette dentro 1-1 West Ham Fa esplodere I martelli Si distende il Plymouth Si distendono i pirati Blanchito La sua velocità Attenzione al buco Dentro Patrick Schick Steso Steso malamente Patrick Schick E arriva il giallo In preghiera I tifosi Martellatori E qui c'è uno specialista Marcolino Royce Marcolino Parte lo stesso Traversa di Marcolino Poi al volo Calcio d'angolo Finisce qui 1-1 Conto il West Ham Oh Europa League Ancora Gotter Gank Tocca vedere se Il girone Boys Allora Vediamo un po' Calendario Chi ci abbiamo In Europa League Il Gank Pazzo L'Austria Vienna Apoel Nicosia Nicosia Pazza Che girone Materasso Giochiamo Con Destiny Doge Si gioco Con i Super Sub Con questi Però metto Il caricatore Punta Si si voglio giocare Con i Super Sub Contro questi Tutto pronto La baglia dei pirati Baglia dei pirati UEFA Europa League Accora di to Grazie di 45 Tutto pronto Plymouth Gang Prima partita Di Europa League Plymouth che l'anno scorso Ha perso In finale di conference Sicuramente Rimasto Il segno indelebile Solbaken Di nuovo lui Ha messo in crisi L'anno Cooper Si addormenta Poi compie un miracolo Twanzebe Si riprende le palla Qui bruciato Completamente Oko Poi commette Una sciocchezza E regala il pallone A Orosowski Che errore Di Oko E questo è il problema Di non far giocare I giocatori Perché poi Quando tornano in campo Da titolari Non sono più freschi Come una volta Marquez Palla sempre per Savanier Che cambia gioco Per Destiny Udoji Che la mette giù La palla sfida Arriva Summerville Il caricatore Non riesce Ad agguantare Il pareggio Einen Cambia gioco Dall'altra parte Oien Attenzione Calcio champagne Del gank Cooper Poi Destiny Udoji La mette via Palla per Crisenzio Poi va a venire Avanti Crisenzio Non c'è nessuno Da servire Vede Fairletz ora Ci può provare Col destro Lei Sen Ugbo Toma Grande azione Del gank Tutto regolare E' tutto regolare Vabbè Toma 2 a 0 gank Un contropiede Imprendibile Fulmine il gank 2 a 0 Si vogliono Vendicare Dell'anno scorso Sotto una roccia Savanier Non ne ha più Udoji Prova a lanciare Lungo il caricatore Bel lancio Di Udoji Per il caricatore Che spacca Che spacca la porta 2 a 1 Che è il gol Del caricatore Va a festeggiare E allora qui Dino Comodino Chiama subito Dei cambi Difesa Perché ci sono Paolo Cozzi Che rischia L'ennesimo passaggio Sbagliato Poi Savanier Si inventa Un lancio fuori Di zucca Blanco Un aggancio Perfetto Palla dentro Missawi Il caricatore Pazzesco La tiene Il caricatore Savanier Bello Per Ferletts Leysen Miracolo Savanier Nel mucchione C'è il polpo Leysen Che se sono bagnati Ma che lancio Va fatto Savanier Che piede E finisce qui 2 a 1 Gank Prima sconfitta Stagionale Per il Plymouth Sfortunati Sfortunati